dagli scaffali della Biblioteca Diocesana Vigilianum una selezione di libri per cogliere al volo le proposte di lettura del mese. Il filo rosso che ci guiderà a settembre sarà l'ecologia, per celebrare la 16ª giornata per la custodia del creato. Cambiamenti a chilometro zero di Adriano Sella, pubblicato nel 2020. Inaugura la collana hashtag Volersi Bene delle edizioni Paoline. È il libro giusto per chi volesse essere protagonista del cambiamento. Proprio il quotidiano, infatti, se vissuto con consapevolezza, può diventare il luogo del cambiamento verso uno stile di vita sostenibile per l'uomo e per l'ambiente. Un cambiamento che per essere efficace deve essere concreto. E concretissime sono le numerose liste di scelte e buone pratiche che nella seconda parte del libro sono offerte come stimolo a innescare il cambiamento a partire da te. Abitare la creazione da fratelli per una conversione ecologica. Stampato nel 2021 per le edizioni Paoline. Sin dal titolo, Salvatore Porcaro mette in chiaro che la conversione ecologica è questione di relazioni, non soltanto con l'ambiente, ma anche con quanti lo abitano insieme a noi. Le parole chiave sono fratello e suolo, per un libro che sulla scia della Laudato Si e di Fratelli Tutti ci ricorda che tutto è connesso e che la custodia del creato passa anche attraverso la cura delle creature. Il cambiamento deve essere frutto di una rieducazione comunitaria che ci insegni ad essere fratelli nel rispetto reciproco e della casa comune. Edito nel 2020 per la casa editrice Slow Food, Terra Futura nasce dal confronto tra Carlo Petrini e Papa Francesco. Tre dialoghi sul tema dell'ecologia integrale, con uno sguardo lucido e realista sulla gravità della situazione, a livello sociale ancora prima che ambientale, ma anche sui cenni positivi che vengono dai giovani. Cinque temi in cui si incontrano parole e idee dei due protagonisti per approfondire alcune fragilità della realtà che viviamo. Un libro per cominciare a sognare insieme la terra futura, come luogo di cura più giusto e interconnesso.